E poi questa che è la cosa più stupida Ti devi scassare via Spruzza, spruzza, guarda, spruzza Ma che cos'è? Non lo so, è l'umidifer Che cos'è? Scusa, è difficilissima come parola questa Cioè, infatti sì, io non ho capito Io non ho tuttora capito, cos'è? L'umidifer Umidifer Si chiama così, oh, leggi, no? Alex, si chiama Humidifier Ah, scusa, la mia pronuncia è un po' ogni Sei un pipparuolo, scusami C'è una bella differenza tra Humidifier Sai, Alex Non è vero, è uguale, uguale Vai, stai zitto Non ti voglio sentire più Allora, ho messo un po' di luci sopra e sotto Non è male, metto una bella scaletta Così Ho un'idea stupida, mamma mia Guarda, mamma mia Sarai fiero di questa casa tu, eh C'è una scala che non si può salire No, si può salire Mannaggia a chi so io Aspetta un po' Aspetta un po' Aspetta un po' Aspetta un po' Fermo, eh Fai il cappello tu Aspetta, no Sto cappellando il cappello Alex Ok Aspetta, eh Aspetta un attimo Qua stiamo andando veramente bene Aspetta È difficilissimo da fare Però Con capacità qua, eh Aspetta Alex Sai fai Mannaggia a chi so io, Pippo Alex è difficilissima sta cosa Eccolo Ok, ok Aspetta Sto a fare benissimo È la scala più stupida Quando entrerai a vederla Dirai Lion Hai veramente centrato Il mio senso della vita Aspetta Eh Qua è difficilissimo però Mannaggia È impossibile da piazzare Vabbè Senti Il senso lo rende Vieni Entra E guarda Lustrati Lustrati T'ho detto Va bene Aspetta voglio finire Sono riuscito a mettere Sono riuscito a mettere Ok Vedi E funziona È la cosa strana Che funziona Non dovrebbe Vabbè Metto anche il tuo Mumy Defier Come farà funzionare Scusa Appoggiati Appoggiati Salta poco Vedi Ma è rotta sta cosa Eh Cioè non dovrebbe mai È caduto È normale Se metti tre scale Una sull'altra È il minimo Che ti succede Cadi e muori Cioè Il minimo Ah poi Per essere ancora Vabbè Poi dopo ci penso io Non ti preoccupa Tu adesso vai Sciacquati dalle scatole Continua con il cappello E ho finito il cappellino Vuoi vederlo? Eh certamente Aspetta che sto mettendo Un po' di laddillo Fa schifo? No Ok No fermo Non venire Non venire Non vengo Ok Come lo rifai? Fa schifo proprio? Eh Modifico una cosa Perché era orribile L'ho guardato Ho detto No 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 Non posso Voglio vedere Perché a sto punto E tanto ormai è tardi Vabbè Poteva andare bene Scusa Era semplice No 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 Fidati fidati Sembrava che ti rimessi Un ombuto in testa Secondo me era caruccio Come cosa Vabbè Comunque io qua dentro Sono andato avanti Un po' con gli arredi E ho collocato Una bellissima ed interessante Situazione di lettiere per gatto Cioè praticamente Ce ne sono un sacco Poi siccome È una casa molto stupida Lettiere per gatto Non è stupida Al posto delle sedie Pensa Tu usi I passeggini Più stupido